saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Vi chiedo di chiudere gli occhi ancora un attimo, preghiamo per questo tempo prima di iniziare la parola. Signore, noi ti ringraziamo ancora una volta perché siamo qui insieme, perché abbiamo la tua presenza nella nostra vita, perché sei tu che ci hai scelto, Signore, non siamo stati noi a sceglierti, Signore. Noi ti amiamo perché tu ci hai amato prima. E noi siamo così felici, Signore, di essere qui oggi, alla tua presenza, insieme ai nostri fratelli, sorelle. E io glorifico il tuo nome, Signore, innalzo il tuo nome. E io ti chiedo, Spirito Santo, che questa parola, Signore, che sarà condivisa stamattina, venga come un cibo per il nostro spirito, Signore. Un alimento. Che tutto quello che viene nella nostra mente, Signore, come resistenza, come ragionamento, noi rifiutiamo adesso nell'autorità del nome di Gesù. Dove c'è il tuo spirito, Signore, la tua parola dice che abbiamo libertà, lì c'è libertà. E noi siamo qui oggi, Signore, nella libertà del tuo spirito. Grazie, Signore. Grazie per stamattina, nel nome potente di Gesù, Signore. Come ha pregato Glenda, Signore, moltiplica anche quello che sarà condiviso della tua parola, Signore. Nel nome di Gesù. Amen. Amen, amen. I bambini possono andare con la maestra Simo. Il Signore benedica questo tempo anche dei nostri bambini, anche pre-teens, giusto? Insieme a Valentina. Benedici, Signore, i nostri bambini, preadolescenti, le nostre maestre, che loro siano veramente, Signore, toccati dalla tua presenza, nel nome di Gesù. Amen, amen. Ragazzi, voi che state già accompagnando in questi mesi questa nostra sfida del nuovo locale, avevo anche condiviso settimana scorsa che questa settimana avevamo un appuntamento con il proprietario del locale per fare una proposta. Abbiamo fatto la proposta, però il proprietario non ha accettato, ha rifiutato la nostra proposta. Ha fatto una contrapproposta, però in più abbiamo scoperto quello che non c'era stato detto prima, che si doveva pagare anche IVA, che è una imposta, che sono 22% in più, quindi non è poco. E abbiamo avuto questa sorpresa, però noi ci siamo dati per sconfitti? No, assolutamente. Ci tireremo indietro da questo locale? No, perché non crediamo che è arrivata la fine di questa storia, di questo locale. Noi crediamo ancora, anche se in un primo momento viene quell'agitazione, però il Signore ha il controllo di ogni cosa. Lui è al controllo, Lui sa ogni cosa. È Lui che cura anche le nostre economie, tutte queste cose. Quindi, in questo primo momento, mi sono ricordata del popolo che voleva uscire dall'Egitto, che Mosè andava dal faraone e lui diceva, no, non lascia andare.
Però sappiamo qual è la fine della storia. E siamo qui oggi per raccontare anche questa storia. E quando abbiamo dato la disdetta di questo locale, il Signore aveva messo fortemente nel mio cuore quel testo di Giosuè, quando loro hanno messo le piedi nell'acqua prima che il fiume si aprisse perché loro potessero passare e prendere possesso della terra promessa. E il Signore aveva parlato fortemente questo a noi. Mettete i piedi nell'acqua, perché i miracoli accadranno quando voi anche vi muovete in fede. Certo che viene un mal di pancia, tutte queste cose, ma noi non viviamo per vista, noi viviamo per fede, anche quando a volte c'è un po' paura, però se sappiamo che è il Signore che ci sta guidando, noi crediamo. E noi crediamo che vedremo questo miracolo. Quindi non è stata questa negativa che ci farà essere smossi, scoraggiati. No, anzi, dobbiamo essere ancora più fermi, insistenti, perché sappiamo che c'è una resistenza. E quelli che seguono la mattina la nostra preghiera sanno che ogni volta io parlo sempre di questo verso, ma oggi non solo parlerò, ma predicherò su questo, che è ancora in Giosuè, perché ragazzi abbiamo già attraversato il fiume, per fede sì, nella pratica ancora no, quindi stiamo in questa preparazione. E Giosuè 3, verso 5, Dio aveva dato una istruzione a Giosuè prima che loro attraversassero questo fiume. E l'istruzione era stata questa. E Giosuè è andato al popolo a dire questo. Io prendo proprio il verso 5. No, io prendo dal verso 1 arriverò al 5. Quindi è proprio nella preparazione del passaggio di questo fiume. Dice così dal verso 1. Giosuè si alzò la mattina di buon'ora e con tutti i figli di Israele partì da Sittim. Essi arrivarono al Giordano e là si fermarono prima di passarlo. Trascorsi 3 giorni. Gli ufficiali percorsero l'accampamento e diedero questa ordine al popolo. Quando vedrete l'arca del patto dell'Eterno, vostro Dio, portata dai sacerdoti levitici, partirete dal luogo dove siete accampati e la seguirete. Ricordiamoci che l'arca portava la presenza di Dio. Poi verso 5 dice così: Giosuè disse al popolo: santificatevi, poiché domani l'Eterno farà delle meraviglie in mezzo a voi. Amen. Amen. Santificatevi. Ogni mese che iniziamo il nostro tempo di preghiera, da quando il Signore ci ha dato questa direzione, io arrivo, tutti sanno già, la parola del mese è santificatevi, perché domani il Signore farà meraviglia in mezzo a voi. Quindi Israele era davanti al Giordano. Cosa c'era dietro? Il deserto. Loro avevano passati 40 anni nel deserto. Quel popolo che era pronto ad attraversare era un popolo nuovo. Perché tutti quelli che erano usciti dall'Egitto, cosa è successo? Sono morti nel deserto. Perché? Per la murmurazione, per le lamentele, perché tutto il tempo loro si lamentavano. Invece di guardare la promessa del Signore, cosa loro guardavano? L'Egitto.
Nonostante sono stati 400 anni schiavi, in mezzo alle difficoltà, cosa loro guardavano? Non guardavano, no, siamo nella difficoltà, siamo nel deserto adesso, ma lì davanti c'è una terra promessa, c'è un qualcosa per noi abbiamo un Dio fedele. No, non era così. Quindi un passaggio che doveva durare 40 giorni è durato 40 anni. E tutti quelli che sono usciti alla fine non sono entrati. C'era lì un popolo nuovo, sperimentando i miracoli del Signore. E dietro il deserto, davanti la terra promessa. Ma cosa Dio chiede prima del miracolo? Prima del miracolo Dio chiede santità. E questa è una cosa molto potente perché? Perché Dio non dice al popolo: create il miracolo, usate la vostra forza, provate a risolvere tutto da soli. Dio non ha dato questo comandamento. Dio dice: santificatevi. Perché lui dice questo? Perché le sue meraviglie, le meraviglie vengono dalla presenza di Dio, non dalla capacità umana. E la santità prepara il nostro cuore per vedere la gloria di Dio. E io spiegherò un po' questo della santità, perché tante volte quando sentiamo la parola santità, o ci spaventiamo, o ci scoraggiamo perché diciamo: ma impossibile, impossibile. Perché? Perché confondiamo santità con perfezione. Secondo voi, Dio chiederebbe questo? Non c'è la Simoji per... Vieni, Nico. Chiederebbe a noi una cosa che Lui non sapesse che possiamo fare per torturarci, perché Lui è malvagio? Ovvio di no. Tutto quello che il Signore ci chiede è perché è possibile, ma non è possibile nelle nostre forze, è possibile solo attraverso Lui, attraverso la sua presenza. Quindi la santità nella Bibbia è un concetto centrale che deriva dalle parole ebraiche. Chi ha mai sentito Kadosh? Kadosh significa santo, separato. Quindi santità significa separarsi da tutto ciò che è impuro ed essere a disposizione di ciò che Dio vuole per la nostra vita. Quindi santità è fare una scelta di separare la nostra vita per il Signore. E questo non vuol dire separare la nostra vita, andare da un monastero, da un qualcosa così. Ma capire che la nostra vita, noi non abbiamo una vita spirituale e secolare, come tante volte pensiamo. Tutto nella nostra vita, quando diamo la nostra vita a Gesù, è spirituale. Quindi tutto quello che faccio nel lavoro c'entra con lo spirituale. Il modo che io vivo la mia vita qui, a casa mia, con le mie figlie, con il mio marito, con tutto quello che faccio, tutto è spirituale. Non c'è una separazione. Tante volte pensiamo, no, la mia vita con Dio in chiesa, fuori è un'altra storia. Non è così. Quindi, separato o separare, queste parole descrivono la natura di Dio e la chiamata del suo popolo alla purezza e alla consacrazione. Quindi nell'Antico Testamento santificarsi significa separarsi, quello che ho detto già, da tutto ciò che è impuro ed essere a disposizione di Dio per fare ciò che Lui vuole. Come in Levitico 11:44 che dice: dove Dio ordina al suo popolo:
siate santi perché io sono santo. Quindi la santificazione a cui ci si riferisce indica che il Signore non agirà con potenza al favore del suo popolo, a meno che esse non sia preparato spiritualmente per ricevere quello che Lui ha, operando conforme il suo proposito. Quindi noi vediamo questo nell'Antico Testamento, ma anche nel Nuovo Testamento si parla di questo. Vedremo un altro testo di Prima Pietro, ma anche il testo negli Atti degli Apostoli, che è detto anche dall'Apostolo Pietro, quando lui parla a quella gente nel tempo del battesimo dello Spirito Santo. Cosa lui dice alla gente? Dice: fate chissà che cosa, usate la vostra forza, girate, danzate, saltate. No, lui dice: ravvedetevi, ciascuno di voi sia battezzato nel nome di Gesù Cristo per il perdono dei vostri peccati, e voi riceverete il dono dello Spirito Santo. Questo Atti 2,38. Poi Atti 3,26 dice: convertendo ciascuno di voi dalle sue malvagità. Cosa vuol dire questo? Che quando parliamo del Vangelo, della vita di santità, è una cosa semplice, non facile, ma semplice, e parla di purezza, parla di ravvedimento. Questa è la chiamata del Vangelo. Quando Giovanni Battista veniva a parlare al popolo, cosa lui diceva? Ravvedetevi, cambiate vita. Quindi il messaggio del Vangelo è di cambiamento di vita attraverso il ravvedimento e la santità. Però tante volte noi prendiamo questo come una cosa pesante, ma chi riceve i benefici di questi cambiamenti? Siamo noi. Quanti qui possono testimoniare del cambiamento di vita dopo aver ricevuto Gesù come Signore e Salvatore? Alza la tua mano. Un vero cambiamento e una trasformazione. Noi possiamo testimoniare, io e Pastor Alex, e la nostra famiglia. Mia mamma lo sa perché era presente in tutti questi momenti. Di quanto la nostra vita è stata cambiata, da una vita distrutta, da un matrimonio distrutto, da una famiglia distrutta, a quello che viviamo oggi, una cosa che non abbiamo mai immaginato. Tanti feriti guariti, tanti traumi che sono stati guariti attraverso il Signore, che naturalmente, se parliamo, non era possibile, só è stato possibile per il Signore. Ma noi abbiamo dovuto fare un passo di ravvedimento. Ognuno di voi qui che ha avuto questa esperienza di trasformazione può parlare di questo. Quindi Pietro evidenzia che una vera esperienza di fede richiede di ogni credente che si converta delle sue vie, che cambi strada. Quindi, se noi abbiamo una vita peccaminosa, ribelli, separata da Dio, noi possiamo cambiare la strada, cambiare la via, cambiare il nostro modo per seguire Gesù. Quindi il Nuovo Testamento, il messaggio del Nuovo Testamento è coerente con il resto della parola di Dio. Quello che era parlato in Giosuè è parlato anche nel Nuovo Testamento. Quindi non c'è una promessa di benedizioni sulla nostra vita se non c'è questa separazione, che è la santità. Allora, come possiamo iniziare questa vita di santità? Questa cosa che sembra così difficile. Perché tante volte, parlando di santità, cosa pensiamo?
nel nostro comportamento, sì o no? O solo io pensavo in questo? Però la santità comincia nella nostra mente. Prima Pietro, capitolo 1, dal verso 13 al verso 16, l'Apostolo Pietro scrive una esortazione a santità di vita. Dice così: perciò, avendo cinti i fianchi della vostra mente e stando sobri, abbiate piena speranza nella grazia che vi sarà recata nella rivelazione di Gesù Cristo. Come figli ubbidienti, non conformatevi alle passioni del tempo passato, quando eravate nell'ignoranza, ma come colui che vi ha chiamati è santo, anche voi siate santi in tutta la vostra condotta, poiché sta scritto: siate santi perché io sono santo. Quindi questo testo parla di un comportamento, anche perché qui parla della vostra condotta. Ma come inizia? Prima arrivare alla condotta, che si parla del comportamento, come l'Apostolo Paolo inizia questo testo? Perciò, avendo cinti i vostri fianchi della vostra mente. Cosa significa? La parola cingere significa custodire, proteggere, preparare. Un'altra versione dice: dopo aver predisposto la vostra mente all'azione. Cosa vuol dire? Che la santità non inizia dall'esterno, inizia nella nostra mente. Quindi la parola ci insegna a curare la nostra mente, a proteggere la nostra mente, a custodire la nostra mente, perché tutto inizia da qui. Sia la santità che anche tutto quello che ci porterà lontano dal Signore. Tutto inizia dalla nostra mente. Romani 12:2. Cosa dice? Non conformatevi a questo mondo, ma siate trasformati mediante il rinnovamento della nostra mente. Quindi come inizia la nostra trasformazione? Dal nostro sforzo. Da quando decidiamo di non fare più determinata cosa. Io mi ricordo una difficoltà che io avevo con le mie figlie, che sgridavo tutto il tempo. Basta! E io dicevo: Signore, ma questo non è possibile. Come posso dire che ti amo, che ti servo, se a casa urlo tutto il tempo? E facevo i miei propositi. No, adesso non farò più. No, avrò autocontrollo. Facevo un sforzo. Ragazzi, no. Non andava bene. Diciamo che andava un po' bene. Se urlavo 10 volte al giorno, urlavo una volta in meno, 2. Però mentre io non ho deciso di andare in profondità e capire cosa mi portava a fare questo e a rinnovare la mia mente, non è cambiato. Adesso non urlo più? No, a volte sì, ma molto di meno. Sì o no? Puoi testimoniare questo, sì o no? Le mie figlie non riescono a... Ma era così. A volte siamo focalizzati, ho dato questo esempio, a volte siamo focalizzati in cambiare il comportamento.
ma non cambiamo la nostra mente. La nostra mente ha bisogno di essere rinnovata ogni giorno. Attraverso cosa? Attraverso la parola, attraverso intimità con il Signore. Una mente piena della parola produce una vita santa. Per questo chi cerca la santità custodisce i propri pensieri, le proprie intenzioni e anche il modo in cui guarda gli altri. La Bibbia dice in 1 Corinzi 13:5, l'amore non sospetta il male. Quindi custodire i nostri pensieri, le nostre intenzioni e anche il modo che guardiamo gli altri c'entra anche con il rinnovamento della nostra mente, c'entra anche con la santità. Perché? Perché una persona santificata non alimenta sospetti dagli altri, critiche, divisioni. Chi vive vicino a Dio sviluppa purezza nel cuore e sincerità nello spirito. È questo che una mente rinnovata porta. Anche il modo come guardiamo. Perché? Perché la parola dice che l'amore non sospetta il male. Quindi la purezza del nostro cuore c'entra con tutto, con il modo che pensiamo, con il modo che guardiamo, non c'entra solo con un comportamento. Punto 2 di questo testo di Prima Pietro dice: siate sobri. Essere sobri significa vivere con lucidità spirituale. Una persona sobria non è dominata dalla carne, dalle emozioni o dall'orgoglio. Chi vive nella santità non passa il tempo anche criticando tutto o tutti, ma chi vive con una mente in santità, in lucidità spirituale, che è questo che significa essere sobri, porta edificazione, incoraggiamento, porta soluzioni. Noi dobbiamo capire questo come corpo, come chiesa, come famiglia, nei nostri posti di lavoro, come guardiamo le situazioni, le cose che sono intorno a noi, le persone che sono intorno a noi. Noi siamo sobri spirituali. Noi abbiamo sobrietà spirituale che quando guardiamo intorno a noi riusciamo a discernere le cose e al posto di criticare o di avere sempre una parola brutta, siamo quelli che hanno un'attitudine e portano anche soluzioni. Vedono la cosa che va un po' male e dicono no, ma io posso fare qualcosa per aiutare a cambiare questa situazione. Quindi anche questo è parte di una vita di santità. Essere sobri, avere un sguardo diverso. Efesini 4:29 dice: nessuna cattiva parola esca dalla vostra bocca, ma se ne avete qualcuna buona che edifichi secondo il bisogno, ditela, affinché conferisca grazia a chi l'ascolta. Nessuna cattiva parola esca dalla vostra bocca. A volte pensiamo nella santità come un sacrificio, come chissà che cosa, come quelli che vivono una vita di rinuncia totale. E la santità c'entra con custodire la nostra mente, essere sobri, custodire la nostra bocca, le parole che escono dalla nostra bocca. Cosa sta uscendo dalla nostra bocca? Quando ci sono conversazioni non buone, siamo lì a continuare quella conversazione? O siamo quelli che portano anche una parola che cambia,
la direzione delle conversazioni che non sono buone. O a volte, se non possiamo cambiare, siamo quelli che siamo lì ancora ad ascoltare o siamo quelli che prendono posizioni e dicono no. Scusami, ma questo io non voglio ascoltare. Perché noi dobbiamo prendere posizioni, ragazzi. In ogni area della nostra vita noi dobbiamo prendere posizioni. In quello che sentiamo, in quello che vediamo. Nessuno può prendere posizioni per noi. Noi dobbiamo essere quelli. E se noi andiamo e conosciamo la parola di Dio, noi sappiamo quello che è buono o no. E se non conosciamo, dobbiamo conoscere, dobbiamo leggere. Quindi la santità si manifesta anche nel parlare. Una bocca santificata non distrugge. Quante volte possiamo distruggere le persone con le nostre parole? Quante volte possiamo distruggere la reputazione delle persone con le nostre parole, con il nostro giudizio? Sapete che ognuno di noi ha una visione sulle cose e di solito le nostre visioni vengono con un filtro anche delle ferite che non sono state guarite. E tante volte guardiamo le persone, giudichiamo, a volte un atteggiamento, una parola, un qualcosa, giudichiamo la reputazione di quella persona per quello che noi pensiamo. Però fino a qui, ok, attenzione, perché la parola dice che nel modo che noi giudichiamo saremo giudicati. Ma fin qui va bene, è noi il Signore. Il problema è quando abbiamo i nostri giudizi, pensieri, condividiamo con gli altri e distruggiamo o portiamo una immagine distorta dalla persona anche agli altri. Dobbiamo fare attenzione a questo, ragazzi. In ogni area della nostra vita. Tante volte nel lavoro, un collega di lavoro che a volte tu giudichi che è chissà che modo e vai a un altro collega di lavoro e fai un commento, non quello lì, non so che cosa. Tu stai contaminando la visione dell'altro. Quindi ragazzi, se non abbiamo cose buone da dire, è meglio che restiamo con la bocca chiusa. Perché la santità, anche questo è parte. Noi renderemo conto di queste cose e non c'è bisogno, ragazzi, non c'è bisogno. La nostra bocca deve essere usata per incoraggiare, non per distruggere. E questo non vuol dire che in alcune conversazioni, sono conversazioni anche difficili, che dobbiamo dire cose difficili. Ma qual è la motivazione? Non può essere per distruggere. Ripeto, la santità si manifesta anche nel parlare. Una bocca santificata non distrugge, una bocca santificata edifica. Chi vive nella presenza di Dio sviluppa un linguaggio santo pieno di grazia, verità e amore. Ho già spiegato. Terzo punto, seguendo il testo di Prima Pietro. Nel verso 14 dice: come figli obbedienti non conformatevi alle passioni del tempo passato. Quindi la santità produce anche obbedienza. Chi ama Dio desidera fare la sua volontà. Gesù disse in Giovanni 14,15: se mi amate, osserverete i miei comandamenti. Oggi sappiamo che molti vogliono anche emozioni spirituali. Sentire un qualcosa, principalmente quando parliamo
della manifestazione della presenza dello Spirito Santo. Tante volte siamo lì aspettando a sentire un qualcosa, un brividi, non so che cosa, ognuno genera la sua aspettativa. Però questo non porta a trasformazioni. Vivere un'emozione spirituale senza trasformazioni, a cosa serve? Tante volte, non so se solo la mia testa faceva questa idea, ma tante volte parlando del risveglio, cosa pensavo io? Pensavo, non so, nella chiesa che salta, lo Spirito Santo con i miracoli, e sì, anche questo accade. Guarigioni, come in tanti momenti della storia, gambe che crescono. Sì, succede tutto questo nella manifestazione dello Spirito Santo. Guarigioni, miracoli. Ma io conosco alcune persone che hanno ricevuto dei miracoli fisici di guarigioni, ma che si sono allontanati dal Signore. Quindi questo serve alla trasformazione? No. Comunque è onore e gloria al nome del Signore, perché Lui lo fa comunque. Però noi dobbiamo pensare che deve generare trasformazioni nella nostra vita. E la vera santità mette in pratica la parola, come dice Giacomo 1,22. Siate facitori della parola e non soltanto uditori. Quindi la santità non è una teoria, è una vita pratica di obbedienza. E ragazzi, la santità, il quarto punto, non è prodotta dall'uomo. Non è dalla mia forza. Noi non possiamo produrre santità, ragazzi. Questo non viene da noi. Questo só può succedere attraverso il nostro rapporto con Gesù, attraverso la nostra conoscenza di chi Lui è. Non dobbiamo sforzarci, giusto Nico? A fare le cose giuste. Noi non siamo chiamati a fare questo o quell'altro. Noi siamo chiamati a conoscere il Signore e da lì tutto inizia. Perché è Lui che produce in noi. Quando Lui dice siate santi perché io sono santo, quindi è attraverso di Lui che noi riusciamo ad essere. Attraverso il sacrificio di Cristo. Prima nell'Antico Testamento com'era? Solo i sacerdoti, che era consacrato una volta all'anno, poteva entrare alla presenza nel luogo santissimo, che c'era un velo che separava l'arca dove c'era la presenza del Signore. Non so quanti sanno di questo, ma era così. Nell'Antico Testamento la presenza di Dio era separata e solo il sommo sacerdote poteva entrare una volta all'anno, dopo essere separato, consacrato, santificato. C'era tutta una preparazione. E lui entrava anche con un filo che era, come diz, amarrado? Legato alla sua gamba, perché se lui entrasse alla presenza di Dio con peccati, era fulminato, moriva e come nessun altro poteva entrare, veniva tolto attraverso quel filo. Con il sacrificio di Gesù, cos'è accaduto? Cosa dice la parola? Che quel velo che faceva separazione tra Dio e l'uomo è stato strappato. Oggi tutti noi abbiamo accesso a questa presenza. E cosa dobbiamo fare? Solo accettarlo. Lui non dice cambia la vita, cambia tutto e vieni da me. Non, lui dice
vieni da me, voi che siete stanchi, affaticati, oppressi, e io vi darò riposo. E a partire da questo, da Lui, noi possiamo avere una vita di santità, che non è senão separare la nostra vita dal modo che vivevamo prima. E anche questo è un processo nella nostra vita. Però noi dobbiamo avere un bersaglio, un luogo da dove arrivare. E come noi stiamo aspettando per attraversare questo fiume e entrare in questo nuovo locale? Qual è la chiamata del Signore per noi? Santificatevi, separatevi, cercate la mia presenza, cambiate il modo di parlare. Come Pastor Alex ha predicato qualche settimana fa, che lui ha predicato sulle radici. Dobbiamo togliere le radici che non vanno bene. Perché? Perché questa chiesa che si trasferirà a un altro luogo deve essere una chiesa anche diversa. Noi entriamo in un nuovo locale in un modo diverso. Santità, purezza è una cosa che porta alla semplicità. Quindi noi non abbiamo bisogno di rituali, di chissà che cosa, ma di separarci, separare la nostra vita per il Signore, avere questo desiderio di conoscerlo. Quindi la santità, quando Pietro continua dicendo abbiate piena speranza nella grazia, è perché la santità non nasce dallo sforzo umano, ma nasce dalla grazia di Dio nella nostra vita. Efesini 2,8 dice: infatti è per grazia che siete stati salvati, mediante la fede, e ciò non viene da voi, non viene da voi, è il dono di Dio. Noi non siamo santi perché siamo forti, siamo santi perché Cristo ci santifica. Amen. Santifica o santifica? Santifica, ok. Quindi la croce non ha soltanto perdonato i nostri peccati, ma trasforma il nostro cuore. Andando alla fine e parlando proprio di questo, che noi non possiamo produrre la santità, mentre io preparavo questa predica, che io la già avevo preparata da un po', il Signore mi ha fatto ricordare da quel testo di Levitico che parla di Nadab e Abiù. Vi ricordate di questo? Erano figli di Aarone che dovevano offrire il fuoco davanti al Signore. Però quando il Signore aveva comandato di come fare questo, era il Signore che faceva scendere il fuoco nel momento di offrire questo a Lui. E cosa questi due hanno fatto? Io non ho messo qua, prendo qui velocemente questo testo. Levitico 10. Dal verso 1 al verso 13 così. Ora, Nadab e Abiù, figli di Aarone, presero ciascuno il suo turibolo, vi misero dentro del fuoco e vi posero sopra del profumo e offrirono davanti all'Eterno del fuoco estraneo, che ele non aveva loro ordinato. E un fuoco uscì dalla presenza dell'Eterno e li divorò, e morirono davanti all'Eterno. Allora Mosè disse a Aarone: questo è quello di cui l'Eterno ha parlato quando ha detto: io sarò santificato per mezzo di quelli che mi stanno
vicino e sarò glorificato in presenza di tutto il popolo. Perché è chiamato questo di fuoco estraneo? Perché la parola racconta che loro hanno preparato questo. Ma non era questo che era per fare. Non dovevano loro produrre il fuoco per offrire alla presenza del Signore. Loro dovevano preparare tutto e stare vicino alla presenza. Per questo non è stato accettato, perché loro hanno provato di fare nella loro forza una cosa che solo il Signore poteva fare. Cosa il Signore aveva comandato? Che loro fossero vicini alla sua presenza. E è questo che il Signore chiama la sua Chiesa. Non di provare di produrre un qualcosa, una vita santa, chissà in che modo, ma ci chiama a essere vicino a Lui, perché questo solo Lui può produrre nella nostra vita. Noi non possiamo. Quindi era un fuoco prodotto dall'uomo, non da Dio. E cosa rappresenta questo? Questo rappresenta una spiritualità artificiale. Cosa vuol dire? Un'apparenza spirituale senza presenza di Dio. Una religione senza comunione con lo Spirito Santo, con Gesù. Una forma di fare le cose, ma che non trasforma la nostra vita. Quindi abbiamo la forma, ma non abbiamo trasformazione. Questo è un fuoco strano. Tante volte vogliamo sembrare santi davanti alle persone, davanti agli uomini, ma non viviamo nell'intimità con Dio. Quindi non è la nostra apparenza che importa. Il Signore vede cosa? Il nostro cuore. Noi possiamo sembrare qualsiasi cosa davanti agli altri, però solo Dio è la fonte della santità. Non possiamo produrre questo. E quando ci allontaniamo dalla presenza, rimangono solo maschere religiose. E ragazzi, non è questo che noi vogliamo nella nostra vita. Amen? Noi vogliamo una vita vera, libera, semplice, pura, non pesante, non così difficile apparire una cosa che non siamo, perché tante volte non sappiamo neanche chi siamo, vero? E chi può farci capire chi siamo? Soltanto chi ci ha creato. E quindi, mentre lo conosciamo, riusciamo anche a capire la nostra identità. Ognuno di noi ha una identità che cerchiamo di capire in diversi modi. Però solo quello che ci ha creato può darci tante risposte che non abbiamo. E come facciamo per capire e conoscere queste risposte? Dobbiamo cercarlo, conoscerlo, parlare con Lui. Quelli che erano alla conference, alla One Conference, hanno sentito una predica e tanti hanno anche comprato il libro, anch'io ho comprato il libro, che parla dei tesori della santità. Alcuni di voi avete visto alla conferenza. È un pastore brasiliano che ha scritto questo libro parlando di quali sono i tesori della santità. Perché? Perché tutti pensano che la santità è una cosa pesante. E lui in questo libro ci racconta, se non mi sbaglio, 10 tesori, perché non ho finito ancora di leggere. E tutto quello che... Quindi questi tesori chi raccoglie? Chi cerca la santità.
Tutto quello che pensiamo che dobbiamo rinunciare, alla fine scopriamo che siamo noi a ricevere qualcosa di più grande di quello che immaginavamo. Però c'è un tesoro che io vorrei parlare della santità per finire. E questo tesoro che io trovo così speciale è la purezza. Pietro conclude quel testo che lui richiama la santità dicendo nel verso 15-16: come colui che vi ha chiamati è santo, anche voi siate santi in tutta la vostra condotta, perché sta scritto: siate santi perché io sono santo. Quindi lui non ci chiama a una religione esteriore, ma ci chiama a vivere vicini a lui, perché la santità è relazioni. E il più grande tesoro, secondo me, della santità è la purezza. Perché? Perché la purezza è vivere una vita senza maschera. Cosa vuol dire essere puro? È una cosa che non è cambiata nella sua essenza. Quindi questo è puro, questo è purezza. Qual è la nostra essenza? Tante volte la nostra essenza viene cambiata per le circostanze della nostra vita, per le delusioni che abbiamo vissuto. Cresciamo tante volte in un modo che dobbiamo crescere a modo nostro. Ognuno ha una storia, e l'essenza viene cambiata. Però la santità ci chiama a tornare a questa purezza, che è essere quello che siamo, senza maschere, senza una doppia vita, senza dover fingere una spiritualità. Questo è purezza. Siamo quello che siamo. Ragazzi, il Signore ci conosce. Noi non dobbiamo fingere nulla. Non dobbiamo fingere davanti a Lui e neanche davanti agli altri. Però noi cresciamo con tanti concetti. Il mondo ci porta a tante cose che a volte neanche noi più riusciamo ad accettarci. Perché sono tante cose che a volte abbiamo sentito nella nostra vita che hanno cambiato o hanno dettato chi siamo, hanno dettato la nostra identità. O forse noi abbiamo deciso di non essere più quello che eravamo per diversi motivi. E tutti questi motivi sono legittimi davanti al Signore. Lui conosce la nostra storia. Ma c'è una via di uscita. C'è una vita leggera che possiamo vivere. Il Signore ci chiama a vivere una vita di pienezza, non di pesantezza. E la purezza è un tesoro che troviamo quando decidiamo di cercare il Signore e vivere in santità. Prima Giovanni 3,3 dice: chiunque ha questa speranza in Lui si purifica come Egli è puro. Più stiamo con Cristo, più diventiamo veri. Amen. Vi chiedo di alzarvi. Tornando al testo di Giosuè, Giosuè disse: santificatevi perché domani il Signore farà meraviglie in mezzo a voi. Noi parliamo come Chiesa di santificarci in questo tempo per entrare in questo nuovo locale,
per vedere le meraviglie che il Signore farà per noi come Chiesa. Ma qual è la meraviglia che tu stai aspettando per la tua vita oggi? Per la tua casa, per la tua famiglia? Qual è il miracolo? Qual è la situazione che tu vuoi vedere cambiare davanti ai tuoi occhi? Che tu dici, non posso fare più nulla. Oggi ho provato di tutto. Chiudi i tuoi occhi adesso. E metti davanti al Signore quello che per te sarebbe vivere il miracolo. Quando custodiamo la nostra mente, quando scegliamo la sobrietà spirituale, quando obbediamo alla parola, quando smettiamo di criticare, iniziamo anche a edificare, quando lasciamo il fuoco estraneo, allora il Signore si manifesta in mezzo al suo popolo. Metti davanti al Signore la tua mente. Cosa è difficile per te quando si parla di santità? È custodire la mente? È scegliere questa sobrietà spirituale? È difficile per te obbedire? È difficile per te credere? Metti davanti al Signore. Io chiedo a Tiago di mettere una canzone mentre ognuno può mettere davanti al Signore le sue difficoltà. Forse tu não avevi mai sentito parlare di santità come non sendo un peso, come vivere così vicino al Signore, alla sua presenza. Ma forse anche tu deva fare il primo passo, che sia accettare il Signore Gesù come il tuo Signore Salvatore. E questo noi possiamo fare, come dice la parola, dichiarando con la nostra bocca, se veramente crediamo con il nostro cuore. Io non so come tu sei arrivato qui oggi, io non so se magari tu devi riconciliarti, magari hai già fatto na strada, hai deciso di smettere, sei stato lontano, ma oggi sentendo parlare di questo, tu vai fare il primo passo.
chiedi Gesù, io non ce la posso fare da solo. Io ho bisogno di te. E io riconosco che tu hai dato la vita per me e voglio cambiare. Se tu non hai mai detto questo, invita tu al Signore e desidera fare questo, io ti invito questa mattina. Tutti noi con gli occhi chiusi, se tu vuoi fare questo per la prima volta, io ti chiedo solo di alzare la mano e noi pregheremo insieme, dichiarando questo. Signore, io ho bisogno di te. Io riconosco che senza di te io non posso nulla, Signore. E io ti riconosco come Signore Salvatore della mia vita. Ti chiedo di perdonare i miei peccati, di cambiare la mia mente, di cambiare la mia storia. Io riconosco, Signore, che tu hai dato la vita per me e ti invito oggi ad abitare, a fare dimora nel mio cuore, nel nome di Gesù. Signore, noi riconosciamo che noi non possiamo nulla senza di te, senza la tua presenza, senza conoscerti. Tante volte vogliamo fare tanti sforzi in tante cose, guardando tutto come se sia pesante, quando la tua parola dice che dobbiamo scambiare con te il nostro fardello, perché il tuo gioco è leggero. E noi vogliamo scambiare con te oggi, Signore, tutto quello che appesantisce la nostra vita, tutto quello che ci allontana dalla tua presenza, Signore. Noi lasciamo ai piedi tuoi oggi, Gesù, perché noi vogliamo vivere questa vita che tu hai per noi, in separazione di tutto quello che alla fine ci fa soltanto male. E vogliamo provare, Signore, sperimentare, andare in profondità nella conoscenza di chi tu sei, nella semplicità del tuo Vangelo, Signore. Grazie, grazie Gesù, perché da tutto quello che era fatto prima, di rituali, di sacrifici, Gesù, tu hai fatto uno per tutto e per tutti. E noi abbiamo questa libertà oggi di parlare con te, di arrivare alla tua presenza, di essere trasformati, di essere santificati attraverso questa comunione che abbiamo con te, Signore. Questo è il tesoro più prezioso che abbiamo, la purezza, Signore. Ristabilisci la purezza nel nostro cuore, Signore, nella nostra mente, nei nostri occhi, Signore. Cambia il nostro modo di vedere le cose, Signore. Perché la tua parola dice che se i nostri occhi sono buoni, tutto il nostro corpo sarà buono, Signore. Oh, Signore, noi vogliamo ritornare alla purezza, alla nostra essenza, Signore, come tu ci hai fatto, come tu ci hai creato, Signore. Guarisci le nostre ferite, trasforma la nostra mente. Signore, io prego stamattina che nessuno esca da questo luogo, Signore, senza essere toccato profondamente dalla tua presenza, Signore.
Ognuno che ha messo davanti a te, Signore, le necessità, le situazioni che hanno bisogno di un miracolo, le meraviglie che vogliono vedere, Signore. Noi crediamo nella tua risposta, Signore. Tu sei il Dio potente, onipresente, onnisciente. E noi ti ringraziamo, Signore, perché la tua parola dice che quando siamo deboli è che siamo forti in te, perché è la tua forza in noi che ci innalza, che ci fa andare avanti. Signore, cambia il nostro modo di parlare, che le parole che escono dalla nostra bocca, Signore, siano di benedizione. Cambia il nostro atteggiamento anche, Signore. Trasformaci stamattina, Signore. Io dichiaro la tua potenza che agisce nella vita di ognuno qui oggi. E i miracoli che vedranno e che vedremo come Chiesa ancora questa settimana, Signore. Noi ti ringraziamo perché tu sei santo e anche noi vogliamo essere santificati attraverso di te, Signore. Nel nome potente di Gesù. Amen. Alleluia. Alleluia. Io vorrei chiamare Veronica, perché vogliamo pregare insieme come Chiesa per il nostro nuovo locale. Vieni, Veronica. Anche Glenda è già andata, è qui ancora. Anche Glenda. Chiedo a questi bravissimi doni di pregare, di profetizzare. Preghiamo insieme anche per questa meraviglia che vogliamo vedere questa settimana. Volevo farle una domanda a voi prima di pregare. Dio nos ha creato per servirle. Tu sirves a Dio o sirves all'enemico? Si vuoi servire al mondo, perché c'è due opzioni, servire a Dio o all'enemico. Vamos a pregare adesso per il nuovo locale e voglio che tu metta tutto il tuo cuore in questa preghiera, perché noi entriamo a quel locale e tu vai a servire, i tuoi figli vanno a servire, tutta la tua famiglia va a servire lì. Allora dice la Bibbia che se due si mettono d'accordo per qualsiasi cosa, Dio lo farà. Quando il giusto prega con fede, Dio ascolta. Siamo giusti non per le nostre opere, sino per Gesù che nos ha lavato con il suo sangue. Adesso mettiti con tutto il tuo cuore a intercedere con noi. Se vuoi intercedere in altre lingue, fallo. Va bene? Signore, in questa ora veniamo davanti a te, Signore, tutti noi, Signore, para che tu possas guidare questa preghiera, questa intercessione, Signore, che facciamo per il nuovo locale, Signore, che tu non vai a dare questo locale, Signore. In questa ora mettiamo tutto il nostro cuore, Signore, davanti a te, a intercedere, a pregare per questo locale, Signore. Grazie, Signore, perché tu vai a aprire le porte, Signore. Anche adesso non vediamo niente, Signore, però tu vai a aprire le porte, Signore, perché noi crediamo un Dio tutto potente, Signore, il che fa tutto, Signore, il che fa meraviglia, il che fa miracolo. Signore, grazie, Signore, grazie perché a noi nos entregaranno la chiave, Signore, para abrir quel locale, Signore. Grazie, Signore, te ringraziamo, Signore. Grazie perché tu vai a toccare il cuore di questo uomo Mario, Signore. Mario si chiama, no? Mario, Signore, grazie perché lui, Signore, tu vai a toccare il suo cuore, perché dice la tua parola che in tu mano sta il cuore del re, che tu lo inclinas a dove tu vuoi, Signore, e tu vai a inclinare, Signore, il cuore di lui hacia noi, Signore, per darnos quel locale en la cantidad, en el monto che noi vogliamo, Signore. Oshe kataramandara bashaki tirikara sandara, oyara karamandara bashitara kandara basai. Signore, grazie perché la tua promessa sono sì e amen, Signore, perché questo
questo è per la tua opera, Signore, para che tua opera vada in avanti, Signore, perché tu vuoi che noi creschiamo, Signore, che noi creschiamo di più, Signore. Grazie, Signore, perché noi ti serviremo in quel locale, Signore. Nostri figli ti serviranno lì, Signore. Grazie, Signore. Tutta la nostra famiglia verrà a te, Signore. Grazie, ti ringraziamo perché tu vai a aprire il cielo, Signore, nel nome di Gesù. E vai a benedire a ognuna di queste persone che stanno pregando, miei fratelli, Signore, perché sta dando su tempo adesso, Signore, per pregare, Signore. Tu vai a proteggere la sua famiglia, Signore, perché dice la tua parola che il che ti serve, tu benediras su pane e su agua, Signore, e allontanerás ogni malattia, Signore. Nel nome di Gesù ti ringraziamo, Signore, per questa chiave che nos danno, Signore, per aprire locale. Nel nome di Gesù è pregato, amen. Amen, amen, carissimi fratelli. C'è una parola e anche scientifico che quando la notte si diventa più buia vuol dire che è più vicina il nuovo mattino, il nuovo giorno. Più difficili sono le cose e si mettono più critiche, vuol dire che presto sta per aprire un nuovo giorno. E noi crediamo che sta per aprirsi un nuovo giorno. Io non so in questo momento dove ci troviamo, in questo locale, dove è il nord, dove è il sud, dove è l'est e l'ovest. Ma noi facciamo finta che questo è il nord, sud, est. E voglio che girate insieme a me dichiarando che questi muri a nord, a sud, a est e a ovest cadranno nel nome di Gesù. E noi ci allargheremo conforme alla parola. Non conforme alla forza della nostra preghiera, conforme a quello che è stato detto da colui che non è uomo per pentirsi, né per mentire, né figlio di uomo per pentirsi. Ho confuso le due, però avete capito, giusto? Allora facciamo questo atto profetico, siamo a nord, dichiariamo che ogni ostacolo, che ogni mura davanti al nord di questo progetto, di questo nuovo locale, è sconfitto, viene portato a terra, derribato, si dice in spagnolo, nel nome potente di Gesù. Adesso, Signore, dichiariamo che a sud ogni nemico, ogni ostacolo, ogni impossibilità che si è innalzato, giratevi ragazzi con fede e parlate al sud. Noi ci estendiamo anche verso sud. Noi dichiariamo che i confini della Sabaoth Bergamo, tanto fisicamente come spiritualmente, si estendono a sud. Signore, adesso parliamo all'est e parliamo e dichiariamo che il tuo Santo Spirito viene con potenza soffiando e portando via, gettando al mare ogni impedimento, ogni ostacolo che viene dall'est. Nel nome di Gesù dichiariamo che è derribato quel gigante che si oppone a che noi raggiungiamo quel limite, il limite lo definisci tu, Signore, non il nostro nemico, non la nostra economia, non sono le nostre incapacità. All'est dichiariamo che ci allarghiamo nel nome potente di Gesù. E per ultimo all'ovest, parliamo all'ovest, dichiariamo che all'ovest non ci sono confini, non ci sono limitazioni che ci si oppongano a quello che dobbiamo raggiungere per la parola del Dio Onnipotente. Dichiariamo che tutti i muri vengono giù nel nome potente di Gesù. Alleluia. E lo dichiaro per il nostro nuovo locale, per la nostra chiesa Sabaoth Bergamo, però anche per la nostra vita, perché noi siamo, ognuno di noi, parte di questo pezzettino del corpo di Cristo e il Signore ci vuole vedere benedetti, raggiungendo i nostri sogni a livello familiare, a chi vuole avere un figlio, a chi vuole avere una nuova casa, a chi vuole avere un matrimonio rinnovato, ogni area della nostra vita, perché il Signore ci ha promesso una vita, ma una vita in abbondanza, e nel nome di Gesù noi l'abbiamo già. Dichiariamo. Amen. Alleluia. Amém, aleluia, glória a Dio. Vi aggiorneremo delle notizie e vi aspettiamo martedì alle 6:30 per pregare insieme.
Buona domenica, buona settimana. Dio vi benedica. Vuoi dire qualcosa, Pastor Alex? No? Solo salutare? Buona domenica? Ok, buona domenica a tutti.